Buongiorno a tutti. Oggi ci troviamo nel Levante Ligure, un po' sull'interno in direzione di Varese Ligure e precisamente al paese di Velvo. E questo è il famoso santuario in cima al paese. Per raggiungere questa località bisogna uscire a Sestri Levante, seguire la statale che porta Varese Ligure attraverso i paesi di Casarza Ligure, Castiglionica Varese, Missano. Poi appena dopo Missano si gira a destra e si arriva prima a Velvo e poi al santuario. Giro che faremo oggi proprio su consiglio di una guida molto esperta, così ci porterà qui dalla chiesa a raggiungere attraverso l'Alta Via delle Cinque Terre, che ultimamente la facciamo spesso, così il Monte San Nicolao, e torneremo indietro da un altro sentiero. Ora siamo pronti a partire e ci vediamo dopo. Il nostro punto di partenza è la curva successiva in discesa dal santuario della Madonna di Velva. Qua ci sono anche della linea e dobbiamo prendere questo sentiero. La primavera è arrivata e gli alberi cominciano a esplodere di verde. Arrivati in fondo a questo bel sentiero in mezzo al verde, giriamo a sinistra, facciamo un piccolo pezzetto di strada asfaltata, piccolissimo. E subito dopo, dove ci sono questi cartelli, giriamo nuovamente a destra. Marcello, un saluto alla telecamera. Saluto alla telecamera. Ciao a tutti. E adesso giriamo in questo sentiero a sinistra. A Sfodeli. Ragazzi, godetevi tutto questo. Stiamo arrivando ad un punto importante, la cosiddetta Sella Stronzi, e vi faccio vedere. Allora, questo è un bivio, ecco, che va da un'altra parte, che non ci interessa. Invece qua c'è un sentiero che permette di evitare di salire sul monte così senza faticare. Noi ovviamente vogliamo faticare e saliamo su di qua.
Eccoci qua, siamo arrivati alla cosiddetta cima Stronzi e ora vi facciamo vedere questo bellissimo posto. E questa è la vista meravigliosa da questa cima, dal nome discutibile. Dopo essere scesi dalla cima a Stronzi siamo arrivati a questo bivio con un bel po' di incroci importanti. La nostra prima idea è andare a vedere proprio i ruderi di San Nicolao. E questi sono i ruderi di San Nicolao. Dopo aver visto il ruderi di San Nicolao, di esserci divertiti, aver mangiato, ora facciamo la nostra via di ritorno. Fate molta attenzione a questo punto qua perché sbagliare è facilissimo. Dobbiamo andare giù di qua. E invece di prendere la deviazione di sinistra, prendiamo questa deviazione a destra. E dopo pochissimi metri rispetto al bivio precedente, state attenti, dobbiamo girare di qua. E come circa mezz'oretta fa dovete stare attenti a questa deviazione. Avete questo riferimento importante che non vi può far sbagliare. Abbandoniamo il sentiero principale per prendere il sentiero a destra. Di qua a destra. E come per magia abbiamo ritrovato il sentiero di questa mattina. Questa mattina siamo andati su di qua. Facciamo il pezzo in comune con quello che abbiamo fatto questa mattina. Un sorriso per il canale. Ciao, bellissimo. Siamo arrivati quasi alla fine della nostra gita e col gruppo di camminatori folli vediamo che cosa ne pensi di questa gita organizzata da Massimo. Antonio, Ottima gita, fatta volentieri, in ottima compagnia. Grande guida,
ottimi Massimo, amici guardati camminatori. qua, prenditi le tue responsabilità. prima fai il giro di- Ora sono qua. Ho sofferto, ma mi sono divertito. Io ringrazio tutti, ma le camminate si fanno solo per gli amici, per stare insieme e divertirsi. Bravo Massimo. Questa è la cosa più importante. Marcello, proprio per Marcello. una andare- cosa breve, Marcello. No, dico, sapete come la penso io. Oggi è stata una giornata dura, devo dire. Sì. Sarà il caldo, Sì. il primo sole, il secondo sole. La caldaia di stamattina. l'andropausa. L'andropausa, Sì. l'umidità Sì, e ok. tutto quello che volete. Dura sia l'andata, cioè sia il primo tratto che il ritorno. Ma se per andare sulla cima a Stronzi eri davanti. So perché? Come mai? Vabbè. Ciao, io sono Lina, sono felicissima di stare in questo gruppo bellissimo. Grazie a Massimo che organizza sempre Ermeglio. È vero. Gianni. Io la prima volta che vengo, minchia, mai più, mi sono stancato assai. Non cavolo mi portavo sto fidoso. Io devo ringraziare Massimo, l'organizzatore. È vero. Che ci fa scoprire continuamente posti nuovi e oggi per mia fortuna sono stato sulla cima Stronzi con una banda di Stronzi. È vero, confermo. Che dire di questa gita? È stata una gita molto facile, così con qualche punto di pendenze, brevi tratti un po' difficoltosi, così però gita di 10 km con 400 metri di dislivello, adatta praticamente a tutti quelli che camminano. Gita, diciamo, in generale tanto bosco, ma tanto bosco bello, perché con qualche panorama ogni tanto, e venite in questa zona e se vi fa piacere andate a vedere sul canale la gita Carro Matarana Carro, perché passava molto vicino alla zona dove siamo stati oggi. Se avete delle domande da fare fatemele senza problemi, guardate la traccia sviluppata per non sbagliare i sentieri che abbiamo fatto così, iscrivetevi al canale. Devono iscriversi al canale? Seguite i consigli di Simone È una bravissima persona. Sul canale, sul canale la Liguria di tutti. La Liguria La di tutti. Liguria di tutti. Ah, no, Bravo Simone. Su YouTube mi raccomando. sul canale grande. Ora facciamo ancora l'ultimo tratto e con voi ci vediamo alla prossima gita.